La mano da lì, amore. Questa non ci vede il computer. Di lusso, farete il pro... Ciao, Ale. La faccio io? No, no, va bene, ma spero che funziona, no? Ma anche l'altra volta hai detto così che l'hanno morso il caffè da frango. Funziona, amore? Cinque anni, diciamo, fa c'è. Sì? Va bene, allora... Siamo qui con... Boh, chiamo questo. Grazie, amore. Ma cosa fai a tutti gli stupi? Tu che sono che minchiava? Mi faccio vedere un po' di... No, no, fai loro, fai loro, fai loro. Io lecco malissimo. Allora, vai, Marco, fai... Ma Marco, testa di me, no? Basta. Ma te chi sei? Marco, siamo pagliati. Fallo dai piedi, il piede. Aspetta, aspetta che mi alzo. È sarda però, anche lei, è sarda. Eh? Aspetta, sei un asfaltazzo, sei girato. Ciao Marco, come stai? A te, figlio. Ci manchi molto, quando tornerai in Italia ti aspettiamo. Tieni duro in Afghanistan. Noi ti manderemo in Afghanistan, veramente. Sei un eroe, tutti noi, poco della Madonna, testa di minchia. Scemo pagliaccio sopra, ce l'hai piccolo e spero che sei anche gli accolatori per i dolci. Oh madonna, è brutto. E strafanculati. Strasacco di merda. Scemo pagliaccio. Ciao. Grazie. Scemo pagliaccio, no? Che c'entro io? Adì. Ah, il corvette lasciamo uscire. Beh, penso che ce lo fai. No, quando fa con il cordacero, fammi.